l'uva più diffusa in Piemonte, la Barbera d'Asti, ritirata dalla cantina sociale Barbera dei Sei Castelli di Agliano Terme, ha registrato un incremento di valore del 38,5% negli ultimi 4 anni. Un dato eclatante, infatti nel 2013 le uve venivano pagate 6,50 €, mentre per la vendemmia 2016 la cantina cooperativa ha liquidato ai viticoltori un prezzo medio di 9 € al miriagrammo. Con dovizia di particolari, questi dati sono stati divulgati al Castello di Costigliole d'Asti nel corso di una conferenza stampa tenutasi il 25 ottobre scorso alla presenza del presidente del Consorzio di tutela della Barbera d'Asti Filippo Mobrici e del presidente di Coldiretti Asti Roberto Cabbiale. Ad illustrare questi risultati il presidente Andrea Ghignone e l'enologo e direttore della cantina Enzo Gerri. Oggi la cantina Barbera dei Sei Castelli lavora oltre 42.000 quintali di Barbera d'Asti ed è la più importante del Piemonte. Ormai questo dato è consolidato, grazie anche, come dicevamo prima nella conferenza, anche a questo accordo importante che noi negli ultimi anni abbiamo fatto col Consorzio Terre di Qualità, dove i soci all'interno, Coldiretti, conferiscono il progetto Barbera Amica presso di noi. Gli ottimi risultati raggiunti hanno origine da 2 fattori fondamentali. Il primo, quando 20 anni fa fu creato l'attuale assetto societario grazie all'accorpamento di 2 cantine, le antiche terre galleani di Agliano Terme e la cantina sociale di Castelnuovo Calcea. Il secondo fattore che ha dato sicuramente una svolta 5 anni fa, quando fu avviato con Coldiretti Asti e il Consorzio Terre di Qualità il progetto Barbera Amica. In questi anni si vede un consolidamento dell'aspetto quantitativo, ma si vede un incremento dal punto di vista remunerativo e di quello che è il prezzo delle uve, perché comunque poi ancora di più in una cantina sociale rappresentata, come dicevamo, da 300 soci, perché tra i soci effettivi cantina 250 e 50-55 conferitori di terre di qualità, raggiungiamo comunque 300 famiglie che hanno reddito dalla nostra realtà. Se noi diamo la giusta redditività ai produttori abbiamo innanzitutto soddisfazione da chi lavora, e la soddisfazione non può fare altro che farti migliorare nel prodotto che fai e nei risultati che ottieni. Una valorizzazione del territorio, un mantenimento di queste colline, di questi vigneti, oggi anche patrimonio dell'UNESCO, quindi credo che come abbiamo intrapreso noi nel 2012 con le aziende che hanno iniziato ad associarsi al Consorzio Terre di Qualità per togliersi un po' dalla speculazione che c'era all'epoca sulla Barbera, abbiamo visto che in pochi anni, anche se sono 5 anni, 2016, 6, 5, calcoliamo già la vendemmia di quest'anno, anche il 2017, però un importante percorso di crescita, che questo credo sia fondamentale per dare valore, per dare dignità a chi produce e per dare un grandissimo prodotto di altissima qualità al consumatore. La nostra cantina sociale, la Barbera dei Sei Castelli, pensiamo che in questi anni, e l'abbiamo dimostrato anche con dei numeri, sia riuscita in questo periodo, in questi anni, a dare un sostegno, a dare una possibilità, una redditività dignitosa al lavoro. Quindi una funzione che molte volte non viene evidenziata, non traspare sempre, questa funzione anche sociale, economica, dove il lavoro quotidiano, il lavoro dei nostri viticoltori, che come ho voluto sottolineare prima sono anche cultori, sono anche viticoltori, perché ci credono, hanno la passione, hanno quella cultura contadina, sia veramente finalmente reso dignitoso con quello che è il reddito che si riesce a garantire. Quindi questa funzione che la nostra cooperativa di oltre 600 ettari di vigneti, 300 soci, sia riuscita in questi anni a dare, e speriamo ancora che veramente ci siano le basi per il futuro, perché abbiamo bisogno che il territorio riconosciuto dall'UNESCO possa rimanere tale e che nuovi giovani possano investire e insediarsi. Dopo i lusinghieri risultati dell'annata passata, dal 2017 i viticoltori si aspettano un ulteriore passo in avanti verso una redditività garantita di 10.000 euro per ogni ettaro di Barbera d'Asti, da sempre considerata da Coldiretti la soglia minima per poter far quadrare i bilanci di un'azienda vitivinicola. Lo possiamo dire, direttore,
che questa soglia di € 1 al chilo per la Barbera d'Asti ormai rappresenta un traguardo a vista, diciamo, no? E quindi una redditività sui €10.000 è tra 9 e 10.000. Sì, questa è la cosa importante, diciamo che in alcune realtà dell'alta qualità ci siamo già, l'obiettivo è proprio portare tutto quello che è il mondo Barbera d'Asti a questo livello, per poter fare in modo che le nostre aziende possano lavorare nel modo adeguato questi vigneti, e che sono quello che rappresentano il patrimonio di questo territorio.